Musica Stasera iniziamo qui con la piazza Michele Sovente, diciamo iniziamo qui perché più tardi poi ci sposteremo all'altra postazione. Iniziamo con i ringraziamenti, vero Maria? I doverosi sono naturalmente ringraziamenti alle amministrazioni e alle forze dell'ordine del comune di Monte di Procida e del comune di Bacoli. Ringraziamenti che vanno soprattutto alla cittadinanza che ha partecipato e ha contribuito alla realizzazione di questa terza edizione del Borgo in Festa. Ringraziamento va anche a tutti gli artigiani presenti qui sul posto stasera. E a questo punto con i ringraziamenti inviterei qui il nostro primo cittadino che ci accompagna sempre con noi, il nostro sindaco il dottor Francesco Giannuzzi. Prego Franco vieni, facciamo un applauso a Franco che è sempre con noi e ci accompagna nei nostri bordi. Buonasera a tutti. Poco fa si diceva che questa è la terza edizione, la terza straordinaria edizione che i ragazzi di Cappella Futura, ragazzi e non, perché c'è anche qualcuno che ha un'età più elevata di me, quindi diciamo un ragazzo di età superiore alla mia, che fa questa bella iniziativa. Stasera in questa bella piazza abbiamo un omaggio a Michele Sovente. Non sta a me certamente ricordare quello che è stato Michele Sovente, quello che ha fatto Michele Sovente, ciò che Michele Sovente nella poesia nazionale non solo rappresenta. Quindi è un giusto riconoscimento che la città Monte di Procida vuole tributare a questo nostro illustre conterraneo. Quindi la serata conclusiva che io partecipo insieme all'amministrazione, sono veramente molto lieto di stare qui stasera, auguro a tutti voi un buon proseguo di serata e grazie ai miei ragazzi di Cappella Futura per quanto hanno fatto per questa bella iniziativa. Buon proseguo a tutti. Grazie a te e grazie anche all'assessore Nunzia Niro. Nunza qualche parolina anche tu, vieni, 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 è doveroso. Buonasera, dopo ciò che ha detto il sindaco io non posso fare altro che chiaramente fare gli auguri e complimentarmi per tutte le iniziative che le associazioni mettono in campo in realtà. Ricordare Michele Sovente in questa piazza per noi è importante perché è fare cultura, soprattutto in un paese come il nostro che trova sempre occasioni per bypassare il momento culturale. Grazie. Proprio nel vivo della serata per questo omaggio abbiamo detto a Michele Sovente che è stato annoverato tra i poeti contemporanei napoletani. Vi lascio subito la postazione. Il gruppo è il Sud Folk Song e ci ricordano che la poesia è musica. La comana viaggia nel buio delle gallerie. Tra breve ci sarà l'esplosione della luce e il mare farà compagnia ai pensieri. Poi come un barlume la casina vanvitelliana del Fusaro si lascerà guardare di scorcio e il treno si fermerà a Torre Gaveta. Vado a dare l'ultimo saluto a Michele Sovente. Vado nella sua cappella, una molecola di mondo mediterraneo che lui ha reso universale. A Torre Gaveta c'è un grande molo che si spinge nel mare. E' proprio lì che a noi della fondazione Premio Napoli Michele fece una sorpresa qualche mese fa. Eravamo in molti riuniti per premiare i musicisti di strada in memoria di Petro. Squillò il cellulare. Era Michele. Gli dissi che eravamo a Torre Gaveta. Sapevo che era malato, ma distinto mi venne di dirgli di raggiungerci. Ci penso, disse Michele. Dopo qualche minuto apparve, accompagnato e protetto dal fratello e dal nipote. Provato, ma leggerissimo come l'aria. Era contento. Tra breve sarebbe stato lui ad essere premiato per la sua opera. Anzi, quella mattina aveva anche dedicato la sua rubrica di poesia, Contro luce, che pubblicava ogni domenica sul mattino, a Montesanto, quartiere simbolo dell'edizione 2010 del Premio Napoli. Con noi c'era il regista Antonio Capuano, con una sua truppa. Dovrebbero esserci delle immagini dell'arrivo di Michele, del suo stare con noi, del paesaggio tutto intorno, attraversato dal vento. Fu proprio da quel pontile che Michele mendicò un costone tufaceo. Appariva irto e misterico nella sua piena visibilità. Gli elementi naturali chissà da quanto lo lavoravano, dandogli quella forma. Vedi, disse Michele, sono sicuro che lì si nasconde un alfabeto. Guardai il luogo che il suo dito indicava. E guardai lui, instabile nel passo, manetto e slanciato nel rapporto con quell'universo visivo. E' questa immagine di un alfabeto naturale che troverò arrivando a Torre Gaveta, l'alfabeto che Michele Sovente ha contribuito a svelare, cercandolo fuori di sé, sapendo benissimo di averlo stratificato anche dentro di sé, perché è chiaro che Michele stesso era una lettera di quell'alfabeto. Chiodo, picchiato, pigiato nel muro. La calcina trema, se ne stacca un brandello. Occhi e mani lavorano insieme. Basta un piccolo errore, perché si senta come fa male il martello. Vinta notte chiara, non abbia paura, caso può perdere la ganta quando è nera. Vinta notte chiara, non abbia paura, caso può perdere la ganta quando è nera. Kikiriki, cucuruku, da papareno yoko. Kikiriki, cucuruku, che era poco a poco. Kikiriki, cucuruku, da papareno yoko. Kikiriki, cucuruku, che era poco a poco. Non non è una malattia, non è una malattia, non non è una fantasia, ma è pesca una malattia. Svecchia ruta, maramè, voglia di terra, maramè. Fali corna, manna stai passando in una lanna. Ti è re cavallo, vanno a l'occhio e faccia gialla. E a chi non c'è vera, e lì che la stasta tiene l'occhio aperta, da con una fattura. non passava sotto, a scala o bagno aperta, voglia non c'è guardata, che era gente scopatata. Non passava sotto, a scala o bagno aperta, voglia non c'è guardata, che era gente scopatata. Kikiriki, cucuruku, da papareno yoko. Kikiriki, cucuruku, che era poco a poco. Kikiriki, cucuruku, non c'è una malattia, non c'è una mania, non c'è una fantasia, ma è più scaramantia. Vecchia lutta, maramè, voglia di terra, maramè. Fali corna, manna stai passando in una lanna. Ti è re cavallo, vanno a l'occhio e faccia gialla. Non si può più trambare, senza una buona piazza, e si mua scorda a casa, i mariti d'ambressa. Se può più cammare, se è una buona piazza, e si mua scorda a casa, i mariti d'ambressa. Quelle parole, quelle due o tre nuvole sotto il cielo di casa, inchiodate, quelle ruote crepate, e quelle rose, odorate, sognate. che non più va rianti a casa, sia una buona piazza, sia una buona, è una buona, sia una buona piazza, sa una buona piazza. PerDIGIRALcio, una buona piazza esplanata, Sì, io viente marina, porta ciò santo che aveva ragionato Sì, io viente marina, porta ciò l'acqua e un storo venga piana Sì, io viente marina, luo chiarus e chi sa chiuda lontà Ti spio con gli occhi vogliosi di una lucertola nel lungo dove mi perdo. Pega Napoli ma non mi rende, prima roba da chiusciano piente. Pega Napoli ma non mi rende, prima roba da chiusciano piente e brillante. Il vino che si fa, il vino che si abbraccia tutto quanto. Pega Napoli ma non mi rende, prima roba da chiusciano piente e marina. Pega Napoli ma non mi rende, prima roba da chiusciano piente e marina. Porta c'è l'acqua e lo storme da piana. Cio, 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 gente e marina. L'occhio russo e chi se ne chiuda l'unità. Grazie. Pega Napoli ma non mi rende, prima roba da chiusciano piente. Pega Napoli ma non mi rende, prima roba da chiusciano piente e marina. Pega Napoli ma non mi rende, prima roba da chiusciano piente e marina. Pega Napoli ma non mi rende, prima roba da chiusciano piente e marina. è cos'estia, cos'estia, dá guardar automatic cos'estia, cos'estia, dá guardar automatic è cos'estia, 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 ma guardar illusions Grazie a tutti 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 senza senza Grazie a tutti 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 Voglio Grazie a tutti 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 Grazie a tutti